questa mattina. Permettetemi di salutare, oltre tutti voi, ma un saluto affettuoso e fraterno soprattutto a una collega che è Marilena, che mi ha lasciato il testimone. Con Marilena saluto tutti i vitesi, a partire dal sindaco e da tutti gli amici qua. Non è facile ripartire dopo pranzo, non è facile, però credo che già il dibattito di stamattina ci abbia lasciato molti spunti. Io ne ricordo uno che è stato detto: abbiamo perso, ce lo diceva il professor Mastino, abbiamo perso un grande studioso. Abbiamo capito benissimo qual è il senso, però voglio dire, forse non l'abbiamo perso, e tutti questi libri che ci sono, è la dimostrazione dell'opera di Don Raimondo Turtra, ma soprattutto forse da oggi abbiamo iniziato a ritrovarlo, perché è fondamentale questo. Di tutti questi grandi uomini morirebbero se noi li lasciamo morire davvero, li lasciamo morire negli scaffali. Invece esistono le opere, esiste un cammino iniziato ed è un cammino che noi abbiamo il dovere di portare avanti. Ed è un cammino, chi vi parla, lo dicevo prima, io sono cresciuto in una famiglia dove mia nonna pregava in sardo, mia mamma pregava in latino, mio nonno e mio papà pregavano in silenzio, forse perché gli uomini non ci dobbiamo mai far vedere le cose. Ecco, questa della lingua sarda, lo dicevo anche prima, è una di quelle cose che ci accompagna. Forse abbiamo qualche debito anche come sardi, no? Perché se arriviamo a certi punti poi ci bisticciamo sempre per come tradurre. Io l'altro giorno, ve lo dico subito, ieri venivo a Forne hanno messo un cartello, ma chi? Forne, perché Forne è un fornese, però dice, siccome si scrive Onne, gli ha cancellato la F con la vernice bianca. Siamo ancora a questo punto, e magari poi ci meravigliamo e ce la prendiamo quando succedono le cose. Ecco. Allora, per entrare nel clima, io Diego Carru, tocca a te, Diego, a fare da apripista. Non ve lo devo presentare, Diego, Grazie. Saluto e ringrazio tutti per la partecipazione, le autorità, in particolare gli ospiti che hanno voluto raggiungerci in questa occasione, i familiari della cui amicizia mi onoro, i relatori che condividono l'onore e l'onere di questa avventura culturale e amicale. Ringrazio qui in particolare l'amministrazione comunale che ha sentito il dovere di ricordare e celebrare padre Raimondo Turtas, osserviamo della scomparsa, interpretando il sentimento diffuso in questa comunità di stima, ammirazione e affetto per lui, il cui ricordo è ben presente in tutti noi. E questo convegno e la pubblicazione degli atti possono rappresentare, più che freddi marmi, il vero, tangibile monumento culturale dedicato a padre Turtas, insieme alla gradita novità della intitolazione della biblioteca comunale. Ora, detto subito in vivo, la mia comunicazione su un particolare aspetto dell'attività di storico di Turtas, ovvero l'attenzione per Giorgio Asproni e per Giuseppe Musio, risente delle comuni origini in questa comunità vitese ed è un sentimento diffuso in tutta l'opera di Turtas, come vedremo venire più avanti, ma anche della felice coincidenza per la quale Turtas ebbe già dall'inizio degli anni 70 la possibilità di concursare le carte Asproni della raccolta del veterinario vitese Emil Bellugi, allora in possesso del sacerdote ed erede Don Giovanni Bellugi. Il cosiddetto fondo Bellugi, inteso come il complesso dei documenti cartacei e numismatici, comprendente
comprendente anche le carte museo e le carte sala museo, e oggi allocate nella biblioteca della Pontificia Facoltà Teologica di Cagliari, cui venne avviato su pressante opere di convincimento dello stesso Turtas. Recentemente abbiamo appreso che negli anni 50 il fondo fu anche riordinato dal professor Salvatore De Luca. È l'Asproni meno conosciuto, quello studiato da Turtas. Non è l'amico e sodale dei grandi del Risorgimento, colui che riuniva Garibaldi, Mazzini e Cattaneo. Non è l'oppositore democratico che pensieriva a Cavour, a Casa Reale e gli apparati piemontesi, e che con il diario ci ha spalancato enormi finestre sul Risorgimento. Queste carte sono le uniche a farci conoscere la vita di Asproni nei primi anni di sacerdozio fino all'elezione alla Camera subalpina, ai turbolenti rapporti all'interno della Chiesa laurese e alla sua decisione di trovare un'altra collocazione fuori appunto dalla Chiesa laurese. Fra di esse, per queste carte, Turtas aveva individuato nel minuto di lettere fatte per vinile tramite Giovanni Servo Pintor nel febbraio del 48 e febbraio del 49, da Giorgio Asproni, allora canonico ma non ancora diputato, a un illustrissimo signore, verosimilmente il ministro di Grazia e Giustizia del Culto Frattazzi, tra cui una in particolare l'8 febbraio del 49 da Cagliari, che egli stesso classificò riservatissima, in cui il Vitese sviluppava una motivata critica nella gestione delle decime ecclesiastiche in Sardegna e ne suggeriva l'opportunità dell'abolizione, le compensazioni relative e alcuni passi per avviare una riforma profonda e incisiva. Asproni sostenne le sue posizioni nel corso del dibattito parlamentare il 27 settembre del 49 sul progetto di legge di Francesco Sullis per l'abolizione delle decime in Sardegna, progetto che Asproni riteneva alquanto timido. Le sue parole furono di denuncia verso l'ingordigia dell'alto clero e la proliferazione delle cariche. Sottolineava che alcuni parrochi, veri operai del Vangelo, non hanno il necessario e sono retribuiti di una mercede indegna e meschinissima. E concludeva in maniera sintetica ma significativa: abbia il clero il suo decoro e si tolga il popolano dalla odiosa posizione di riguardare il parroco come un feudatario. Asproni stesso ribadì le sue proposte anche nell'ambito dei lavori che nel marzo e aprile del 52 tenne la commissione di senatori e deputati sardi incaricati dall'intero gruppo dei parlamentari dell'isola di studiare i problemi connessi con l'abolizione delle decime. La commissione era formata dal senatore Giuseppe Mosio, presidente, dai deputati Falco Ipes, Cristoforo Mameli, Carlo De Candia e dal sacerdote e avvocato Giorgio Asproni, che ne era il segretario. Due vitesi dunque in quella commissione, e questo fatto in qualche modo suggerì una qualche maggiore cautela in Turtas, quasi una corresponsabilità nella maturazione delle decisioni che, vedremo più avanti, ebbero una grande importanza dall'adozione delle leggi di riforma Rattazzi-Sicardi del 55, che avviarono la chiusura dei conventi, l'esproprio di importanti e consistenti beni ecclesiastici, una misura, scrisse nel 2008 Turtas, che avrebbe interessato ben presto anche la patria del nostro, Vitti, dove la chiusura del convento dei Cappuccini avrebbe suscitato la vivace protesta degli abitanti di quel villaggio al grido di Prates Quirinus, ancora vivo nella memoria popolare, ma che non ha lasciato alcuna traccia nel diario politico di Asproni. Comunque, le riforme del 55 proiettarono la loro effettività fino ai due concordati fra lo Stato italiano e la Chiesa Cattolica del 1929 e 1984. Leggo un virgolettato di Turtas. Quanto alla legge, chiaramente ispirata dal parlamentare vitese, essa sarebbe rimasta in vigore per oltre un secolo. Cessò infatti di esistere in occasione della revisione del concordato lateranense presentato dal governo Craxi. In breve, quella che ha creato l'8 per 1000. Turtas comunque non si limitò ad osservare che i suggerimenti proposti dalla Commissione non facevano che riprendere e sviluppare le cosiddette insinuazioni di Asproni.
Turtas compilò uno studio che possiamo paragonare ad una seconda vasta istruttoria, severa, storicamente documentata e ineccepibile, puntigliosa, rivelatrice di una esauriente conoscenza della storia della Chiesa e della situazione del clero, nonché dei dettagli dei rapporti con lo Stato e con gli apparati statali, di cui rivelava una cognizione completa. Tornando alle idee di Turtas, alle idee di Aspruni, si sarebbe dovuto erogare una congrua dignitosa a favore del clero in cura d'anime, cioè quello che attendeva materialmente all'assistenza spirituale nelle parrocchie, in diretto contatto e rapporto con i fedeli, per l'assistenza spirituale dei fedeli, scriveva, e per il bene dello Stato. Giorgio Aspruni su questo argomento ha sempre avuto l'idea che il clero presente nelle piccole comunità, lungi dal vivere nel lusso e dall'essere attiguo al potere, rappresentasse l'unica difesa delle ragioni dei poveri nei confronti dei potenti e soprattutto fosse l'unico strumento di trasmissione della cultura nelle piccole comunità rurali. Ricordava Aspruni la scuola di grammatica organizzata a Gorofai da Don Guisu e che lui aveva frequentato prima di andare a Sassari per continuare gli studi, spinto e sostenuto dallo zio, il canonico Melchiorre Dore. L'affiancamento e poi la sostituzione della Chiesa Cattolica nel campo dell'istruzione si avrà soltanto con la riforma Casati del 59, ma l'alfabetizzazione seminata da quelle piccole scuole di parrocchia resteranno come patrimonio culturale nelle comunità. Nell'aprile del 1978 Turtas partecipò ad un convegno organizzato a Sassari da Manlio Brigaglia sulla Sardegna e il mondo mediterraneo nella sessione relativa agli aspetti storici. La sua relazione, un tentativo di intrapresa mineraria nella Sardegna centro-orientale intorno alla metà dell'Ottocento, questo è il titolo, conferma ancora il suo interesse per la figura di Giorgio Aspruni e l'ampio utilizzo dei documenti del Fondo di Logu, dai quali ricostruisce una iniziativa industriale mineraria a Lula nei primi anni 50 dell'Ottocento, in cui era coinvolto Aspruni con un ingegnere sassarese, un affarista genovese e 2 capitalisti inglesi. Peraltro l'iniziativa non andò a buon fine, ma è segno, commentò Turtas, che Aspruni era un uomo del suo tempo e che era attento e interessato anche a quanto avveniva non solo in campo politico o ecclesiale. Ovviamente Turtas non si limitò a compilare un elenco di scambi epistolari, ma arricchì con dati, statistiche, ricerche, riferimenti tecnici che confermavano la sua interpretazione sulla vicenda, ovvero che tra il 50 e il 53 Giorgio Aspruni, uomo di molteplici competenze e multiformi interessi, venne ritenuto anche persona affidabile dagli imprenditori citati per l'accaparramento di terreni e concessioni e il successivo sfruttamento minerario in Sardegna, terra che a metà Ottocento continuava a fornire piombo argentifero, commercializzato soprattutto verso l'Inghilterra. Alcuni terreni erano stati già acquistati e si trovavano in Agro di Lula, a sud-ovest dell'abitato, in località Zosfilos, non molto distante, scrive Turtas, dal futuro insediamento minerario di Sosenatos. Altri rispondevano al toponimo di Sapiravula, a nord-nord-est di Lula, in prossimità delle miniere che sarebbero state conosciute col nome di Gozurra e quelle vicine di Sargentaria. Il carteggio compulsato da Turtas rivela che l'ancora canonico Bitese si adoperò ad attivare alcuni contatti nel territorio di Lula, probabilmente ad interessare anche il suo amico imprenditore francese Saint-Léger. Comunque, anche se alcuni contratti erano stati già firmati, l'iniziativa non andò avanti sia per il decesso di un investitore inglese, sia perché, si evince, Aspruni perse interesse all'operazione, non sentendosi a suo agio nella veste di lobbista, diremmo oggi. Rivelatore un richiamo in una lettera di Thomas Carey, dove si parlava di attribuzione di quote. E scrive: sicuro che lei farà verso il governo tutto quello che può per facilitare la nostra operazione. Nel novembre del 79 Turtas insieme a Manlio Brigaglia ebbe modo di presentare a Nuoro le carte Aspruni del Fondo di Logu. In occasione del convegno nazionale di studi su Giorgio Aspruni all'Istituto Etnografico
quello che è passato alla storia come il convegno Spadolini. Turtas e Brigaglia presentarono dunque l'inventario completo delle carte Asproni con una comunicazione dal titolo Nuovi documenti per una biografia asproniana. La struttura di quell'inventario, l'ordine cronologico dei documenti e la sintesi del contenuto venne mantenuta anche nella biblioteca della Facoltà Teologica di Cagliari, ove Turtas suggerì di avviare il fondo dal suo amico e compaesano canonico Giovanni De Lugo, che deteneva il fondo quale erede di Ennio De Lugo. Nell'83 Raimondo Turtas partecipò alla giornata di studio organizzata da Tito Ru su Giovanni Siotto Pintori sui tempi, dove produsse due interessanti relazioni che interessavano Giorgio Asproni. La prima, dal titolo La vocazione storiografica di Giovanni Siotto Pintori di Giorgio Asproni, introduceva una lettura nuova di quella che era prima una intuizione, poi il convincimento di Giorgio Asproni che bisognasse riscrivere la storia della Sardegna, cosa che fece poi personalmente compendiando la storia di Sardegna di Giuseppe Manno. Ma Turtas torna indietro negli anni per scoprire l'intento asproniano di avere della storia della Sardegna un quadro scevro dall'ufficialità che ne dava il sistema savoiardo, che l'aveva affidato appunto alla penna partigiana del barone Manno. Così, quando nel 1861 Asproni mise mano al compendio di storia della Sardegna dai primi abitatori al 1773, i cui appunti furono raccolti e pubblicati da Tito Ru nel 1981, da conoscitore ed estimatore di Tacito, ci mise dentro una lettura filologica degli avvenimenti e delle motivazioni che li causarono, ma il suo punto di osservazione era dalla Sardegna. Mi piace sottolineare di quel compendio lo studio serio e l'apprezzamento per le tradizioni giuridiche isolane, molto parzialmente, anzi marginalmente sopravvissute nel codice feliciano, la nostalgia per i valori comunitaristici e autonomistici, colpisce il senso di rimpianto, misto all'orgoglio, con cui Asproni parla della carta di logo degli statuti sassaresi, del favorevole giudizio che egli esprime per le istituzioni cittadine e comunali, per il sistema di valutazione disposto per uffici e persone, per le riforme di libera rappresentanza create e rispettate sia dai pisani e genovesi che dagli spagnoli e poi cancellati dai regnanti sabaudi. Colpisce in particolare il suo continuo richiamarsi alla libertà, di capitolo in capitolo, spesso di pagina in pagina, alla libertà intesa come indipendenza dal dominatore e come amore di forme autonome di amministrazione. Così si pronuncia Asproni sul modo di governarsi dei villaggi sardi prima delle leggi piemontesi, di cui notizie assai scarse ci sono rimaste. Il popolo si adunava in piazza, discuteva liberamente dei suoi negozi ed era padrona delle cose sue, larghezza preziosa che attenuava la somma degli altri mali e che rendeva meno gravosa la tirannide. Di questi temi e della continuità di valori tra Angioi e Asproni abbiamo parlato in altra sede, ma credo che ne parlerà ancora oggi anche il dottor Vanni Pinas. Nella sua fondamentale storia della Chiesa in Sardegna, Turtas richiama Asproni come autore della azzeccata definizione del canonico Salvatore Frassu, il Nestore dei democratici della Sardegna, nell'ambito della partecipazione di numerosi ecclesiastici ai moti angioiani e nella successiva partecipazione di alcuni, in cura animarum, ai moti contro le chiudende. Turtas sottolinea che quelle partecipazioni non furono approvate dai vescovi, ancorate all'Ancien Régime, ma il potere savoiardo ribadito e rafforzato dal Bugino, 50 anni prima, e coglie in Frassu e nel suo giovane corrispondente Asproni l'interpretazione della fase di passaggio dal decennio rivoluzionario della ribellione dei pastori delle zone interne alla nuova stagione risorgimentale. Per Turtas, poi, Asproni fu il massimo esponente del movimento dei canonici deputati, rifacendosi alla promulgazione dello Statuto e le altre riforme albertine dei primi mesi del 48, che avevano incoraggiato tanto i sacerdoti, che in molte realtà locali erano fra i pochi depositari di cultura e al corrente dei bisogni di quelle popolazioni, a partecipare alla vita dello Stato con l'esercizio del diritto di voto. Ricordiamoci però
esisteva ancora l'iscrizione per censo alle liste elettorali. Addirittura, dopo autorevoli pronunciamenti di alcuni vescovi, esortavano i fedeli a tale esercizio come obbligo morale da esprimere secondo coscienza. Così molti sacerdoti si presentarono alle elezioni. Pensate che nelle prime 6 legislature del Parlamento subalpino furono eletti 16 ecclesiastici sardi, molti dei quali canonici, con motivazioni tendenti per lo più al riscatto e al progresso morale e civile delle popolazioni. In anni più recenti Turtas partecipò qui a Bitti ad alcuni convegni su Giorgio Asproni. Nel 2006 presentò una lunga relazione sull'ambiente ecclesiastico nuorese e la scelta politica, rivisitando le vicende biografiche e le vicissitudini nella Chiesa nuorese del tempo. Scusate. Sono anni, quelli raccontati da Turtas, in cui la diocesi nuorese, ricostituita nel 1779 come Galtelì Nuoro, condizionata dal lungo quarantennale vuoto di governo vescovile che aveva avuto inizio nel 1812 e perdurava ancora quando Asproni si affacciava alla politica attiva. I primi incarichi con l'amministrazione apostolica Monsignor Bua, nell'amministrazione dei Monti Granatici, le incomprensioni con lo stesso Bua e con i confratelli, sia per questioni amministrative, sia per questioni dottrinarie, quando era insegnante di teologia morale in seminario. Soprattutto il clima non sereno nella curia dilaniata da interessi contrastanti, non equilibrati da una guida sicura e stabile, portarono Asproni ad esacerbare la sua posizione e a cercare una sistemazione fuori dall'ambiente ecclesiastico di Nuoro e nel contempo, difendendo con carattere la invidiata carica di canonico penitenziere ottenuta per concorso, ottenuta soprattutto da Roma, senza condizionamenti locali. Difese la carica con una tenacia tale che Turtas attribuisce a quella circostanza l'origine del detto popolare di Bitti, Prite Rousseau e Missa Canto, con tutto il corollario di intuibili significati. Turtas fa emergere fatti e circostanze che dicono di quella Nuoro e di quella Sardegna molto più della storia ufficiale. E così completa il tormentato percorso biografico con l'approccio di Asproni alla politica, cominciato con i contatti frequenti con i gioberdiani sardi, in particolare con Giovanni Sioto Pintor, il continuo scambio di notizie sui sommovimenti popolari, i primi dissapori in vista della perfetta fusione del 47 e soprattutto la riappacificazione ai primi di febbraio del 49 con Giuseppe Musio, fino ad allora definito dal canonico mio oppositore e mio nemico. Uno zio omonimo di Giuseppe Musio era arciprete del capitolo dei canonici. Curiose le circostanze del riavvicinamento, come possono essere tratte dalle lettere del Fondo di Lugu. Musio scrive ad Asproni che a Torino, al Caffè del Genio, frequentato dai sardi, un tale Francesco Asproni, aspirante medico militare dichiaratosi cugino di Giorgio e nipote anch'egli del canonico Adore, in attesa di una somma da casa che ancora non arrivava, chiede un prestito a Musio, il quale glielo accorda. Musio scrive ad Asproni ed era il primo contatto diretto fra i due, raccontando della circostanza di questo Francesco Asproni e interrogandolo sulla veridicità della parentela, ma soprattutto alla fine della lettera facendogli i complimenti per un incarico affidato al canonico bitese e di cui Asproni ancora non sapeva niente, ovvero quello di membro di una commissione che avrebbe dovuto preparare una proposta di legge per l'abolizione delle decime ecclesiastiche in Sardegna. Musio ne parlava come di un ulteriore titolo di merito, ma Asproni non si fida e scrive al Sioto Pintor per accertare a Torino le notizie che lo riguardano e soprattutto assaggiare la buona fede di Musio. Ottenute le debite rassicurazioni, avvia con Musio una lunga collaborazione e amicizia personale, non scevra da contrasti e prese di posizione diverse, ma fruttuosa per la Sardegna e l'Italia intera.
Il carteggio esplorato e valorizzato da Turtas narra anche di come Aspruni ottenne il beneficio del priorato di Bonarcaro e si dimise dalla carica dei penitenzieri, il che, eliminando l'incompatibilità, spianò la strada per la successiva e vincente candidatura alla Camera subalpina. Di quegli anni difficili, con Aspruni sempre in minoranza, sia fra il clero nuorese che in politica e nella società civile, Turtas si rivela anche le circostanze più nascoste e i contatti burrascosi. Parla della ricerca di una via di uscita, delle condizioni che permettessero una scelta finalmente libera. Cerca soprattutto, tra le pieghe delle carte, una data precisa, un luogo, una circostanza per capire quando Aspruni lasciò la tonaca, ma non lo trova. Può solo sottolineare due passaggi che, sembra suggerire Turtas, possono avere rappresentato, almeno dal punto di vista psicologico, il verificarsi di una decisione presa da tempo ma mai ufficializzata. Una è appunto l'ottenimento del beneficio del priorato di Bonarcaro, che forse Aspruni ha contrattato con le dimissioni dal penitenziere. L'altra è il quasi contemporaneo congedo dal capitolo dei canonici che Aspruni accompagna con una lettera che palesemente segna una cisura, ma indica anche un rasserenamento dello scrivente che lo porta ad esprimere rammarico per la decisione di lasciare il corpo capitolare e lascia la porta aperta a future collaborazioni. È un tema ripreso da Turtas anche nel 2008, ancora a Bitti, in occasione dell'importante convegno internazionale per il bicentenario della nascita di Aspruni. Turtas riparla del deputato bittese e approfondisce il contenuto delle carte del Fondo di Louvre relative al periodo 47-49, leggo un virgolettato, quello durante il quale egli maturò la ferma decisione di abbandonare la carriera ecclesiastica fino ad allora percorsa per dedicarsi a tempo pieno alla vita politica, senza che ciò equivalesse, almeno per il momento, all'abbandono dello stato ecclesiale. E citando Aspruni in prima persona, ad esempio una riga del diario dell'agosto del 56, diceva Turtas, egli stesso ci dà un'indicazione molto precisa, perché scrive: sono lieto di essere da parecchi anni fuori dal clero, siamo nel 56. Turtas concludeva che, salvo future scoperte, non esiste, o comunque egli non aveva trovato niente in proposito, niente che possa determinare una data precisa in cui Aspruni abbia lasciato il sacerdozio. E nel merito, con numerose argomentazioni e dati di fatto, Turtas fu netto nelle conclusioni. Aspruni non avrebbe potuto e dovuto fare il prete, non ne aveva la vocazione né i requisiti fondamentali. Peraltro, sul ministero sacerdotale, lo stesso Aspruni avrà sempre un giudizio preciso. L'istituzione del sacerdozio ha ed avrà sempre il carattere di emanazione divina. Questo lo disse alla Camera nella seduta del 2 maggio 1851. Quanto poi alla religiosità di Aspruni, anche se nei suoi testamenti egli ci ha sempre protestato di essere credente, Turtas ne riscriveva la fede come mista ad una sorta di naturalismo e ne individuava addirittura le origini nella profonda, arcaica identità vitese. E rispondendo ad una provocazione di Bachisio Bandino sulla formazione antropologica bittese di Aspruni, vira decisamente, e felicemente aggiungo, verso la bittesità di Aspruni. La permanenza di quel tratto alla nascita, al battesimo il cognome era Asprone, Susan Benatto, e non si sa come e da quando è divenuto Asproni. È l'influsso della cultura bittese in lui fortissimo che spiegano tanto dei comportamenti e dell'attività del deputato. Per esempio del severo moralismo non seminariale nei giudizi sul portamento delle donne di Parigi che vide nel suo primo viaggio del 1855. Addirittura, affermava Turtas, ci sono espressioni che rimandano a significati magici, profondi, oppure a significati che prima si rifacevano a usanze magiche. Sicuramente memore del fatto che la mamma Rosalia Dore di Murtas era rimasta nel ricordo dei compaesani come una prefica rinomata, scrivendo al suo amico Francescangelo Santamusio, rettore di Orune, a proposito di un'altra persona che bisognava tenere sotto controllo, lui incitava Punghe l'Esurbina. Chiaramente Aspruni voleva dire
stai attento a questa persona, seguila passo passo, stagli addosso. Ma probabilmente si richiamava ad un'antica eventuale azione magica che per fare il malucco non si accontentava della manipolazione fatta su un abito o su una scarpa, neanche ci si accontentava di un pupazzo. Non avendo a disposizione la persona, si interveniva su un oggetto o su una traccia, un'orma lasciata direttamente dalla stessa persona. E anche lì che il mago poteva agire. Quindi Pungli Sormina molto probabilmente è derivato da un costume magico, proprio come quello di intervenire sull'orma della persona cui si voleva fare del male. È sembrata quella la fase del convegno in cui Turtas fosse più a suo agio nel parlare del compaesano Giorgio Asproni. Per concludere, richiesto per un'intervista al Miracolo se fosse stato meglio Asproni canonico o Asproni deputato, Turtas rispose laconico: è andata bene così come è andata. Il Parlamento italiano ha avuto un faro che è servito e servirà da esempio. Punto. Grazie. Grazie a te Diego, e soprattutto per la pazienza. Noi non dobbiamo ringraziarlo, Diego è uno di quelli che abbiamo stravolto la scaletta perché come ci ha detto Monsignor Sanguinetti ha voluto parlare di mattina, quindi si è dovuto un po' adeguare, mentre dobbiamo ringraziare invece il professor Vanni Pila che ha accettato volentieri di parlare di pomeriggio. È un ricercatore, docente dell'Istituto di Scienze Religiose e ci parlerà di Raimondo Turtas, lettore attento nelle carte medievali e giudicali in lingua sarda. Prego, professore. Un ringraziamento sentito agli organizzatori, in particolare all'amico Diego, all'amministrazione comunale e alla famiglia Turtas e a tutti i presenti. Cosa potrei aggiungere in una giornata come questa di vere eccellenze? Non è facile, io sono uno zero in questo grande conto. Cercherò di essere essenziale, data la natura notoria del professor Turtas, delle sue opere, del suo lavoro e dell'importanza e del significato di tale lavoro. Un personaggio poliedrico che sfugge a rigide classificazioni. Non spetta a me il ritratto della figura dell'homo viator, del pellegrino alla ricerca di stimoli spirituali. Rivolgo però la mia riflessione al protagonista di un mestiere, il mestiere dello storico, professato all'indirizzo dell'utilità della storia nella storia. Io ho in animo un ideal tipo di intervento calibrato su professor Turtas, ispirato alla voce Histoire, la voce enciclopedica di Diderot e d'Alembert, opera immortale in cui Voltaire, persona acuta, in modo pungente, lui che scrive proprio la voce Histoire, storia, pone il quesito che inchioda ogni storico e lo costringe a una riflessione, ad attivare la propria autocoscienza, al limite addirittura della autoflagellazione. Voltaire afferma, con la sua lingua mordace: se il vostro lavoro consiste nel dirci quale re è subentrato ad un suo predecessore sulle rive del fiume Oxos, Oxos è il luogo figurato della nascita della civiltà, ok? Quindi luogo geografico. In che cosa siete voi utili al pubblico, voi storici? In francese utile au public. A quoi vous êtes utile au public? Public è il popolo, cioè c'è qualche ricaduta sulla gente di questo insegnamento, di questo ammestramento della storia? Allora, una seria e possibile risposta è nei lavori del professor Turtas, dove la realtà istituzionale e la realtà religiosa dell'alto e basso medioevo è indagata in maniera certosina, è un gesuita, donzidie, cotidie, con grande attenzione al dettaglio, alla specificità del tema e alla specializzazione. Questo è il quid pluris del professor Turtas. Siamo al cospetto di un raro talento e di un impeccabile metodo di indagine, così che il campo della storicità è abilmente dissodato, assolvendo il compito principale del dovere di insegnare, che è quello di farsi capire, ma dopo aver studiato molto, molto e bene, e insegnare a chi ne sa di meno, diffondendo informazioni non rancide, ma dense di validità, utilizzabili attraverso una grammatica elementare. La responsabilità di un mestiere, quindi, come atto di servizio messa a disposizione del popolo. La storia così concepita da Turtas è raccontata come il rapporto con il luogo in cui noi viviamo, non solo fisico, ma anche e soprattutto spirituale.
Il doppio passo di Turtas, la doppia velocità spirituale e temporale, è proprio nel secolo zazzente, la comunità, la circolarità di un percorso di vita in cui rientra per sempre all'uvile, torna a tacuile, idealmente e fisicamente. Per ogni vitese la storia è un fattore sociologico e antropologico di inarens ossibus, come direbbero i latini. È un qualcosa di attaccato alle ossa, un qualcosa di midollare, e Turtas ne è un fulgido esempio. Il talento di Turtas si manifesta a partire infatti dal suo contesto comunitario, in domo sua. L'animo vitese si accende con il suo combustibile naturale, incarna la materia di studio, ma è anche un sapersi incarnare nella storia stessa che lui racconta, sempre attento al nuovo, ma fedele all'antico, un autore antico che risulta moderno. Ogni volta che Turtas affronta un tema, sai già che lui andrà in profondità. Non utilizza la strumentazione come il radar che rimane in superficie, ma in profondità. Usa l'ecoscandaglio e peserà i dati storici non con la stadera, a chi lugai, no? Ma con il saggiatore, che è la bilancia di precisione. La grammatura, non il chilo, quindi. La sua vita è segnata dalla tensione verticale, quindi spirituale, che si realizza appunto verso l'alto. Ma il vero centro focale spirituale della ricerca, il centro della sua opera, della sua intera opera, non è glorificare i temi dell'infinito, ma è il suo punto di ricaduta nel popolo, il vero destinatario di ogni sforzo e anche il colpo più autentico del suo repertorio. Nello scrivere, prima di dare alle stampe un lavoro, compie questa operazione sempre. Adesso leggo Turtas, questo è Turtas che parla, leggere ripetutamente l'intero manoscritto, quindi scritto a mano, per conferirgli maggiore leggibilità. Cioè il suo interesse è che venga capito, perché così continua ad andare avanti la trasmissibilità. Smetto di decantare le spoglie mortali per non cadere nella facile geografia, allora che santo, no? Perché abiti, secondo l'intonazione e l'ironia, allora che santo uno s'offende, che adesso santo è credo, santo è pazza, quindi massimo rispetto. E andiamo alla lezione dello storico. Prende la penna per descrivere il Medioevo attraverso una meditazione profonda, in cui ci restituisce un'immagine diversa dei secoli oscuri, di quella teologia che nel Medioevo raggiunge il culmine mai più eguagliato. Nel saggio La Chiesa durante il periodo aragonese coglie ed evidenzia che l'esempio più duraturo del meccanismo volitivo decisionale della civiltà giudicale è, adesso è Turtas che parla, il giudicato di Arborea, l'unica regione che, avendo conservato la sua autonomia, quindi immaginate che temi che riesce a toccare, l'autonomia rimane, nel Medioevo addirittura, rimane più a lungo immune dalla sfrenata politica di infeudazione inaugurata dai catalano-aragonesi. Si riferisce quindi alla specificità o specialità della forma di governo giudicale sarda, pagina 280. Ha sempre un occhio fisso alla documentazione. Sempre Turtas che parla, alla vigilia della conquista aragonese la popolazione sarda si aggirava probabilmente intorno alle 400.000 unità, aveva raggiunto il suo punto più alto dopo secoli di lenta crescita. Quella crescita non fu soltanto numerica, ma si accompagnò con una densa distribuzione degli insediamenti sul territorio, sia nelle zone pianeggianti all'interno sia sulla costa. È lì che si forma la Sardegna. Ok? E si conoscono i nomi di circa 1 migliaio di ville, salvidas. Notare l'esattezza del linguaggio, perché come diceva Galileo, la scienza è l'arte del distinguere. E la prima distinzione avviene nel linguaggio, non parla di borghi, parla di ville, salvidas, attenzione a non confondere. La fine, questo è Turtas di nuovo, la fine del periodo aragonese è invece, qui da contraltare, quando eravamo noi padroni in autonomia, in autogoverno, civiltà giudicale, abbiamo raggiunto una densità demografica e la costruzione di ville. Da contraltare, la fine del periodo aragonese è invece segnata dal fenomeno inverso. Ebbe come risultato una contrazione demografica di proporzioni talmente sconvolgenti da far registrare l'abbandono di 650 ville salvidas, e torniamo lì, e la riduzione della popolazione a circa 250.000, quindi da 400.000 unità a 250.000. Questi numeri, questo sono io, questi numeri, si badi bene, non sono un'erudizione barocca, né l'eccesso di statistiche, ma la misurazione di dati che scaturiscono da un passaggio storico cruciale, che segna un prima e un dopo, e nel dopo l'isola non sarà più la stessa.
Nell'opera di cui ha parlato professor Sanna stamattina, l'opera appunto di Turtas, Storia della Chiesa in Sardegna dalle origini al 2000, si occupa in particolare di pontifici, li cito così al volo, ma per farvi capire che aveva sempre l'occhio fisso alle istituzioni. Gregorio Magno, Gregorio VII, Innocenzo III, Bonifacio VIII, questi si assomigliano perché sono quelli che hanno un particolare rilievo istituzionale anche nella vita civile, quindi non solo il Sacre Santo Printo, ma anche nel sagrato. E sono queste le intuizioni che a me piacciono di Turtas. Quindi non solo pontefici, però descrive i contrasti in seno qua alle diocesi sarde, conflitti tra vescovi, conflitti di interessi, attenzione, pagina 233. E dice tutti i condaghi, lui poi si occupa in particolare di quello di San Pietro di Sirchia, il massimo esperto di queste carte. Tutti i condaghi sono costellati di annotazioni di queste Turtas evidenziate come quertus, cioè la litte, la controversia giudiziaria, risolta poi dalla corona, che è il tribunale giudicale. Vedete anche la specificità, cioè non si occupa di cose ecclesiastiche, ma di cose strettamente giuridiche, perché alla fine la battaglia è sempre sul diritto ed è una battaglia sempre giuridica, e questo è il quid pluris. Infatti ha sempre una precisione e una nettezza di linguaggio anche nei termini giuridici. Poi se stiamo attenti ai paragrafi, già lì solo leggere i paragrafi, studiare l'intitolazione del paragrafo, uno capisce tutta la struttura, o come direbbe Bacchiso, Bandino, poi mi correggo se sbaglio, Zammermatura e Sanrio, ok? Fondamentale, quindi, per esempio, un paragrafo, le costanti geografiche, fondamentale, e lì pensa, pagina 333, Iglesias aveva una forma di autogoverno e rivendica la propria autonomia ecclesiastica. Cioè c'è una differenza da storico a storico, non si occupa del fatterello, ecco. Poi un'altra intitolazione, le conseguenze della conquista aragonese, poi le costanti istituzionali, e nelle costanti istituzionali va a trattare i conflitti tra giurisdizione regia e giurisdizione ecclesiastica, cioè è uno che si occupa dei cambi di velocità della storia, cioè la differenza è questa, ecco. Non è un semplice menestrello, ecco. È fondamentale, una volta che uno storico va a tinteggiare la condizione generale, trovare l'eccezione che regge la condizione generale, è quello il gioco. E dove la trova? La trova sempre ad Arborea, nel paragrafo intitolato Un'eccezione, il giudicato di Arborea. Questo è sempre il Turtas. Nel giudicato d'Arborea non c'è una massiccia penetrazione monastica rispetto agli altri giudicati. In questa atmosfera di perdurante estesa litigiosità non può passare inosservata la vistosa eccezione che rappresenta il giudicato di Arborea, perché il giudice arborense, per evitare l'insorgere delle contese giudiziali, aveva posto una clausola sulla nomina del priore del più importante monastero del giudicato di Santa Maria di Bonarcado. Quindi se forte è il potere politico, anche il potere ecclesiastico segue. Se è debole il potere politico, il potere ecclesiastico si ribella. Questa è una facile evidenziatura, ma è un'evidenziatura che continua anche quando arrivano gli aragonesi, perché il giudicato di Arborea, seppure non più nella sua visione aurorale, perché stava insomma per calare il sipario anche sulla vicenda giudicale arborense, scrive, perché gli stessi spagnoli gli riconoscono un privilegio. Nei capitoli di pace la Chiesa arborense non era obbligata, l'unica, ad abbracciare l'obbedienza avignonese seguita dai vincitori catalano-aragonesi, ma poteva continuare, sempre Turtas, a seguire quella romana a suo tempo degli antichi giudici. Fondamentale, sono dei passaggi unici. Poi, questo è un mio giudizio per quello che può contare. La pubblicazione della storia della Chiesa in Sardegna, essa stessa opera di evangelizzazione, per la sua stessa composizione, non è un fatterello, aneddoto o curiosità, ma è sostanza, come parte essenziale di quelle identità regionali, identità in senso di valore, espressione genuina della civiltà da cui trae origine. Mi sia consentito, ma non voglio sconfinare adesso nella blasfemia, un parallelo con De Officiis Ministrorum, De Officiis che vuol dire sui doveri, perché tutta una vita sul dovere ecclesiastico e sul dovere verso il prossimo. Iniziamo di Sant'Ambrogio, De Officiis Ministrorum, almeno per il genuino e lodevole intento di fornire un punto di riferimento per il clero, per gli studiosi e per tutti i cristiani. Okay? Nel saggio, sempre Turtas, la lunga durata della bolla di infiltrazione della Sardegna, dal 1297 al 1726. Perché Turtas si accorge che il medioevo sardo, il medioevo giuridico sardo, è differente.
perché il Medioevo non è sardo, non è fraintendibile, perché è marcatamente differente. Pertanto si può capire attraverso dei distinguo e delle specificazioni. L'isola, con la sua pentasecolare esperienza democratica, costituisce la prova degli sviluppi storici che avrebbero potuto verificarsi in condizioni alternative a quelle feudali. Si differenzia da quello del resto dell'Europa a partire dalle sue condizioni storiche, perché quando crolla l'impero romano d'Occidente nel 476, noi non siamo nella Pars Occidentis, siamo nella Pars Orientis, siamo in altre parrocchie, quindi un'altra parrocchia, perché seguiamo proprio quelle vicende istituzionali. La Sardegna dunque è l'unica regione europea a sottrarsi all'inondazione feudale, date le sue particolari condizioni geografiche, ed è riuscita a preservare per lunghissimo tempo le sue peculiari strutture giuridiche, che sono quelle che faceva cenno anche il nostro amico Diego, sottolineate dal nostro compaesano Giorgio Aspruni. Quindi la osservazione che il fattore geografico fa surgere l'isola a singolare area di conservazione istituzionale in forza della relazione e della dialettica tra centro, prima Roma, poi Costantinopoli, e periferia, professor Mastino, provincia Sardinia, in cui alla trasmissione di istituzioni dal centro alla periferia segue la loro migliore conservazione, anche per la regola studiata, e quindi qua Gloria potrebbe aiutare, dai linguisti, di conservazione propria delle aree periferiche. Turtas ci fa scoprire che la risposta a tali istanze si trova non in esperienze lontane ed esotiche e continentali, ma nella più genuina tradizione giuridica sarda, riscoprire cioè quello che dobbiamo soltanto comprendere e non tradire, non lo devo manco toccare, comprendere e non tradire, dobbiamo fare poco, anzi. Il retaggio quindi dei nostri padri sardi costituisce motivo di orgoglio identitario e fornisce motivazione storicamente fondata, ciò che non è certamente evocazione di una mitologica comunità regionale. Quindi puntare sullo spirito identitario come saldatura della comunità, tanto cara al padre Turtas, fissare i contenuti del patrimonio storico-istituzionale per costruire leggi che salvaguardino, riproponendo in modo aggiornato, che significa che cosa? Lo strumento di affermazione dell'autonomia e dell'identità. E si tratta non semplicisticamente di tornare su connuto, ma di recuperare proprio questa identità istituzionale. Quindi secondo Turtas, che si concentra proprio sull'elemento vitale della nostra civiltà isolana, Salvidas, occorre studiare la forma di governo giudicale come modello per attuare una sorta di democrazia partecipativa, dove nessuno rimane escluso. E dal punto di vista scientifico, dal punto di vista politico, riprendere il cammino rivendicativo, ne avete parlato stamattina, no? Anche a livello caratteriale del professor padre Turtas, in modo che si possa offrire il modo migliore per trovare soluzioni efficaci a grandi problemi attuali. Perché tra questi merita, e qua può intervenire il nostro sindaco, un problema drammatico che affligge la Sardegna, che è quello dello spopolamento. E lo spopolamento, la cosiddetta paesitudine, si può affrontare anche attraverso la lente dello storico, il passo che io prima ho citato di padre Turtas, perché se c'è una partecipazione popolare anche di un piccolo centro, di un piccolo paese, però dove tutti noi partecipiamo, quindi non un'isola cagliaricentrica, il paese non si spopola. E quando noi non contiamo più niente che il paese si spopola, perché può rimanere anche un singolo porcaro in una singola villa, però quella villa non abdica, rimane il nome, rimane quel centro e continua la sua storia. Ma se quel porcaro non partecipa al meccanismo volitivo decisionale, quel porcaro dice: beh, come andate a studiare, le altre bolle in culo, e se ne va, e il paese chiude i battenti e si spegne un'altra luce, come abbiamo visto, quella luce che si spegneva quando arrivava l'istituzione feudale, perché è il combinato di istituzione feudale e istituzione parlamentare, che non è l'istituto conciliare sardo della corona o l'assemblearismo romano delle province romane. Perché in Sardegna la crisi demografica, ovvero lo spopolamento, e l'abbandono selettivo delle comunità locali arriva appunto con il feudalesimo, lo stavo accennando poc'anzi, che scaccia l'ordinamento a sovranità civica. Comunque i lavori, se no mi dilungo troppo, i lavori di Turtas ci aiutano a comprendere meglio la portata appunto di questo regresso democratico. Adesso arriviamo a noi, al paese, no? Turtas, tra Medioevo ed età moderna.
Anche qua fa lo stesso gioco, gioca sempre su due binari. Per dirvi la densità della riflessione dello storico, organizzazione feudale e organizzazione ecclesiastica. Cioè il suo naturale campo di indagine, un doppio binario, ma con al centro sempre la comunità di villaggio, Zaida, nono borgo, Zazzente e le vicende quotidiane, non l'uomo in astratto ma in concreto, e fornisce un dato altamente significativo. Esisteva in questo paese una scuola di grammatica, quando in tutta l'isola se ne contavano forse meno di una dozzina. È qui che cambia la storia anche del paese, è qui che inizia anche quella famosa cinghia di trasmissione sicuramente. Nella trattazione poi appunto di Vitti tra Medioevo e età moderna fa un inchino al vitese Giovanni Arca, il quale scrisse la prima geografia sarda, ma scrisse anche il Barbaricinorum Libelli, che contiene due libri, appunto quello di origine e fortitudine, in cui si riscontrano, questo è Arca, ricostruzioni storiche finalizzate alla celebrazione del suo popolo, questo è pure biteniate a noi. Infatti andava addirittura a forzare le fonti storiche, ma per una causa giusta, per innalzare la sorte della sua gente. Cioè il vitese ha questo tratto distintivo che lo differenzia. In un'edizione curata dalla professoressa Maria Teresa Laneri di questo Barbaricinorum Libelli ci ha compreso un saggio molto bello, un saggio introduttivo di professor Turtas. In questo saggio introduttivo il professor Turtas fa un ritratto biografico di Arca, in cui da pari suo, e da pari suo per un vitese un complimento, che hanno son pari son pacos, perché non è detto con una punta di ironia, offre una preziosa descrizione del panorama storico e letterario e scrive, questo è Turtas riferito ad Arca, a pagina 22: il primo autore sardo non proveniente da una delle 7 città isolane, ma da un villaggio della Sardegna interna, virgola, Vitti. Ve lo rilego, questo è importante. Il primo autore sardo, primo passaggio, non proveniente da una delle 7 città isolane, ma da un villaggio della Sardegna interna, quarto passaggio, Vitti. Abbiamo letto il ritratto, ma è un ritratto che è anche un autoritratto, perché c'è del pathos in questa descrizione, un'intensa emozione e una totale partecipazione sul piano affettivo. Turtas scatta un'istantanea ad Arca, ma al contempo si fa un selfie. Nel senso, appartengono al medesimo corpus comunitario, Zaid, al medesimo corpus religioso, gesuita l'uno, gesuita l'altro, quindi ordine gesuiti, in una comunanza di materia trattata, quindi è una sorta di immedesimazione organica dello scrivente. In ultima analisi, visto che stiamo facendo paralleli e poi non vi voglio tediare, mandatemi anche a quel paese, in ultima analisi, su quest'ordine di considerazioni vorrei rilevare dei punti di contatto tra Turtas e l'altro illustre vitese, cui faceva accenno il nostro amico Diego, Giorgio Aspruni. Ma non Giorgio Aspruni deputato, Giorgio Aspruni come figura di studioso e di storico. Il deputato vitese è ben noto, grazie al suo diario politico, un documento prezioso autobiografico rilevatore del carattere politico, ma il solo studio del diario non è tuttavia bastevole per una completa comprensione del deputato vitese. Altrettanto degno di attenzione scientifica e meritevole di approfondimenti è l'Asproni storico, per quello faccio il parallelo, con il suo impegno di rivalutare le vicende del passato e le tradizioni giuridiche dell'isola. Anche Aspruni acquisisce in famiglia, nel paese d'origine, i rudimenti grammaticali, quindi ricordate quella scuola di grammatica, cioè tutto attorno, alla fine i puntini alla fine di ogni relazione si devono unire per far emergere quelli identikit. Tramite gli insegnamenti dello zio materno Don Giovanni Melchiorre Dore. Anche Aspruni aveva questa peculiarità, quindi aveva un passo spirituale e un passo temporale. Laureato in utroque iure, diventa dottore in diritto civile e in diritto canonico, quindi gli studi dell'uno e dell'altro diritto, che gli hanno permesso di coltivare costantemente e proficuamente l'interesse per la storia della Sardegna. Sono infatti gli studi storico-giuridici che hanno segnato la forma mentis di Aspruni e costruito il suo più forte stimolo all'azione. Cioè, qua spicca la sua visione politica, ma anche una profonda e specifica preparazione sulla Sardegna medievale, appunto in un'opera di Aspruni. Possiamo dire che ha quasi il medesimo impasto di Turtas Aspruni, perché Aspruni lo stesso ritiene come dovere, anche qui dovere sono come quelle dei cerimonis, cioè quello che abbiamo accennato prima sempre per Turtas, facendo anche il parallelo con Sant'Ambrogio. Aspruni ritiene che è dovere comune a tutti i cittadini studiare il miglior modo di governare e amministrare i popoli, quindi studiare e governare. Vi cito un'altra opera di Turtas per fare il parallelo. Studiare, istruire, governare, l'impasto è lo stesso, l'impasto è lo stesso.
Aspruni ha un'intima consapevolezza di primaria importanza e da lui stessa messa in evidenza con parole di chiarezza didascalica. Questo è Aspruni. Nessun uomo politico può essere degno di considerazione se, prima che politico, non è stato anche uno storico. Il professor Turtas ha saputo interpretare al meglio il monito di Aspruni per lo studio della storia, svolgendo il mestiere dello storico in modo impareggiabile. Grazie. Grazie a lei, professor. Bene.